Preghiera a San Sebastiano, per difenderci dai nemici e allontanare tutto il male. San Sebastiano è uno dei santi più venerati della Chiesa Cattolica, noto per essere il patrono degli atleti, dei soldati e degli arcieri. La preghiera a San Sebastiano è spesso invocata per ottenere protezione, forza e coraggio, soprattutto nei momenti di difficoltà o di pericolo. La potenza della preghiera a San Sebastiano risiede nella fede e nella devozione del fedele. Attraverso questa preghiera, i credenti cercano l'intercessione del santo per ottenere guarigione, protezione contro le malattie, per difendersi dai nemici e allontanare tutto il male intorno a loro. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O mio glorioso martire San Sebastiano, soldato fedele di Gesù Cristo, martirizzato, ferito e trafitto da frecce acuminate ai piedi di un arancio, per amore di Gesù Cristo, Figlio vivo e onnipotente, Creatore del cielo e della terra. Io, creatura di Dio, imploro la vostra divina intercessione innanzi a Dio, ai santi, agli angeli ed a tutte le entità che stanno alla divina presenza della Trinità. Imploro il vostro ausilio e la vostra protezione affinché vegliate su di me, mi difendiate dai miei nemici ovunque vada, nei viaggi, quando dormo, quando mi sveglio, quando lavoro, quando conduco affari ai miei avversari. Rompete le forze, spezzate l'odio, la vendetta, il furore e qualunque male possano escogitare contro di me. Occhi tengano e non mi vedano, mani tengano e non mi prendano né mi facciano male alcuno, piedi tengano e non mi seguano, la loro bocca mai possa proferire menzogne contro di me. Le armi non abbiano il potere di ferirmi, corde e catene non mi leghino. Le prigioni per me aprano le porte, girino le chiavi da sole nelle serrature, sia dispensato dalla guerra ed il mio corpo sia chiuso ad ogni male che possa danneggiarmi, fame, malattia o guerra. Vado con i poteri di Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo, con il concorso della Sacra Famiglia, per le sette spade dei dolori. Maria Santissima mi copra col suo manto divino e metta in fuga i miei nemici. Io, creatura di Dio, chiuderò le porte del mio corpo ai pericoli, ai naufragi, gli incidenti e le avversità della sorte. Con Dio andrò, servirò, vivrò e sarò felice. Perdonate i miei peccati e ricordatevi di me in paradiso come voi vi ricordaste del buon ladrone sulla croce del Calvario. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.